La sera del Dì di festa, dolce e chiara è la notte, e senza vento, e quieta sovra i tetti, e in mezzo agli orti posa la luna, e di lontan rivela serena ogni montagna. O donna mia, ci attacce ogni sentiero, e per i balconi, rara, tra luce la notturna lampa, tu dormi, che t'accolsi agevo il sonno nelle tue chete stanze, e non ti morde cura nessuna, e già non sai, né pensi, Quanta piaga, mi apristi in mezzo al petto, tu dormi, io, questo ciel, che sì benigno appare in vista, ma salutarmi affaccio, E l'antica natura onnipossente, che mi fece all'affanno. A te la speme, nego, mi disse, anche la speme, ed altro, non brilli gli occhi tuoi, se non di pianto. Questo dì fu solenne, or da trastulli prendi riposo, e forse ti rimembra, in sogno, a quanti oggi piacesti, e quanti piacquero a te? Non io, non già, che osperi, al pensier ti ricorro. Intanto io chieggio quanto a vivermi resti, e qui per terra mi getto, e grido, e fremo. Oh, giorni orrendi, in così verde etade. Ai, per la via odo, non lunge, il solitario canto dell'artigian, che riede a tarda notte, dopo i sollazzi, al suo povero ostello, e fieramente mi stringe il cuore, a pensare, come tutto al mondo passa, e quasi orma non lascia. Ecco, è fuggito il difestivo, e al festivo giorno volgar succede e se ne porta il tempo ogni umano accidente. Or, dov'è il suono di quei popoli antichi? Or, dov'è il grido dei nostri avi famosi? È il grande impero di quella Roma, è l'armi e il fragorio che n'andò per la terra e l'oceano. Tutto è pace e silenzio e tutto posa il mondo e più di lor non si ragiona. Nella mia prima età, quando s'aspetta bramosamente il dì festivo, or posce che gli era spento, io, doloroso, in veglia, premea le piume e dalla tarda notte un canto che sudia per gli sentieri, lontanando morire a poco a poco, già similmente mi stringeva il cuore. e lontanando morire a poco, attraverso il cuore. Grazie a tutti.